Mi hanno detto che in platea c'è Clady, io Clady, su Clady io alzo le mani, mi hanno detto che c'è Clady, ho visto Clady, il famoso ballerino Cassius Clady, dov'è Cassius Clady? Clady? Dove sei? Clady, alzati, Clady, alzati, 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 buonasera, buonasera, benvenuti alle amici, dove vai Clady? Alzati, stai in piedi, il pubblico ti ama, girati verso di là, guardate, signori, guardate, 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 guardate le donne, Clady facciamo una cosa, aspetta Clady, io ti ho sempre invidiato, sai cosa ti ho sempre invidiato a parte saper ballare? Vuoi sapere la verità? Te la dico? Te la dico? Gli addominali, c'hai degli addominali, ma chi c'è ambeta pure? Ma dai, ambeta, ambeta chi c'è, ambeta chi c'è, alzati ambeta, ma dai, tranquilli, ambeta, ambeta, guardate, ingrassata di duetti Scusate, potete venire con me, adesso vi metto in mezzo, eh no, scusa, chi viene qua, guarda, Clady, mi fai una cortesia? Non sono più come prima, di cosa? Gli addominali? Non potrei mai essere, cioè, al mio livello, no, quindi, scusate, vi posso chiedere una cosa? Lo so che è difficile, non è facile, tu che scarpe hai, ambeta? Si può ballare con quelle scarpe? Dipende cosa, dipende cosa? Aspetta, qui, aspetta, dipende cosa? Scusa, Frodo? Cosa, cosa mi piacerebbe? Aspetta, cosa mi piacerebbe, tipo? Latino? Latino? Tango? Tango, tango, ambeta e Clady, gratis, non sono neanche pagati, anzi, hanno pagato, forse, no, avete avuto il biglietto omaggio, spero Sì Sì Finiamo questi biglietti omaggio, eh Lo faccio apposta, io, allora, ragazzi, ambeta, togli tutto, togli tutto Poi noi tagliamo in televisione, voi vi beccate tutti i preparativi, guardate, attenzione, state fermi un attimo, dobbiamo fare il taglio Allora, possiamo fare una... Allora, fa ridere, venite, venite, vazzi, sciambetta si è levata alle scarpe, ragazzi, queste sono cose che nascono improvvisate Tu? Per chi lavori? Ah, sei con noi? Ok, vieni, me lo ritrovo sempre in mezzo Allora, queste improvvisate così, il palco è vostro, io me ne vado, queste sky, via Allora, guardate, parlatevi pure, ditevi qualche cosa in televisione, però vi voglio vedere live, dal vivo Allora, avete deciso il tango? Tango! Ma lui, per lui il tango era... Tadad, ta, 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 eh, quello è il tempo Non lo so, vediamo un po' Voi andate, signore, è tutto improvvisato qua, eh Ambeta, eh, Tledi, guardate Tutto al volo, eh Non lo so, guardate, guardate La gabbetta Ma lei Olè! Bene! Grazie Ambeta e Credi! Complimenti, congratulazioni, veramente che bello, vedere giovani virgulti secchi che si muovono Sì, perché siete secchi, io vi invidio, vi invidio, come fate? Che alimentazione? Vi accompagno al posto, che alimentazione faccio? Solo in bianco Solo in bianco, ma è tristezza, mamma mia È tristezza, solo in bianco Scherzi, scherzi No, no, tu Ambeta cosa mangi? Un po' di tutto Un po' di tutto Vabbè, vedi, perché poi sono quelli fortunati, ti fanno ancora più rabbia Io mangio qualsiasi cosa Stanno così Ambeta, Cledi, accomodatevi Grazie, ma che bravi Ma che belli Ma che bei momenti Lola Grazie